La mia mamma mi portava a vedere Gigi Doalla Era un osso che ballava Perché un dente gli doleva E balla ancora Gigi balla Tutti quanti da bambini a Livoro Ragazzi e ragazze Sono stati portati al giardino zoologico E tutti quanti hanno riso e battuto le mani A questo orso Bruno Che ballava E che lanciava questo urlo A cui tutti ridevamo E battevamo le mani Ma che gli adulti ridevano? Certo, però era un riso Che non era vero Era un'angoscia E questa cosa qui Nessuno ce la poteva confessare Bob con quella canzone ha detto finalmente la verità Ha detto che quell'orso era un... Ci chiedeva aiuto E ci ha tirato fuori Ci ha liberato di questo sgumento segreto Buongiorno Buongiorno E nulla, c'è il bobo in casa? Sì Lo può chiamare? Signore, la dispiace? Io chiamo Posso intanto? Non venga, venga Si va a puttane Ameria A me chi fa che Dammi i soldi Ameria Si va a puttane Alberto C'è gente Ah, qua e te, qua e te Grazie, qua e te Mi stia a spavodare Signor Alberto Guardi, sono venuti solo per dare un pochino fastidio ai Roberto Che dobbiamo organizzare un po' il lavoro di questa giornata Ecco Bob Fatti vedere, fatti vedere Come si va? Come si va? Come si va?